Questo video è stato prodotto da Riccardo Zigarini, El Vega, Nick Seiri e Giovanni Lanzoni. Eleonora, di Edgar Allan Poe. Lettura di Libri in pillole. Illustrazione di Touché. Musica di Paolo Cotrone. Sub conservazione forme specifiche salva anima. L'anima beata con la sua forma corporea. Raymond Lully. Vengo da una razza nota per la forza della fantasia e l'ardore della passione. Mi hanno chiamato folle, ma non è ancora chiaro se la follia sia o meno il grado più elevato dell'intelletto, se la maggior parte di ciò che è glorioso, se tutto ciò che è profondo non nasca da una malattia della mente, da stati di esaltazione della mente a spese dell'intelletto in generale. Coloro che sognano di giorno sono consapevoli di molte cose che sfuggono a coloro che sognano solo di notte. Nelle loro visioni grigie captano sprazzi d'eternità e tremano svegliandosi nello scoprire di essere giunti al limite del grande segreto. In un attimo apprendono qualcosa del discernimento del bene e qualcosa più che la pura e semplice conoscenza del male. Penetrano senza timore né bussola nel vasto oceano della ineffabile luce e ancora, come gli avventurieri del geografo della Nubia, aggressi sunt mare tenebrarum quid ineo esset exploraturi. Diremo dunque che sono pazzo. Ammetto almeno che ci sono due distinte condizioni della mia esistenza psichica. L'una di lucida ragione, senza dubbi relativa al ricordo degli eventi che costituirono la prima parte della mia vita, l'altra di ombra e di dubbio, riguardante il presente, che costituisce la parte più lunga della mia esistenza. Perciò, credete pure a quanto vi dirò del primo periodo, per quanto attiene al secondo, credete quel tanto che vi parrà opportuno, o se volete, dubitatene del tutto. E se non riuscite a dubitare, giocate pure come Edipo con questo enigma. Quella che ho amato e dei ricordi della quale ora scrivo con calma e precisione era l'unica figlia dell'unica sorella di mia madre. Eleonora era il nome di mia cugina. Avevamo abitato sempre insieme sotto il sole tropicale, nella valle dell'erba dai molti colori. Nessuno senza guida era mai passato nella valle, che si snodava tra grandi colline che si ergevano tutt'intorno, respingendo il sole dai più dolci recessi. Non c'erano sentieri tracciati nelle sue vicinanze, e per raggiungere la nostra felice dimora era necessario scostare il fogliame di molte migliaia di alberi della foresta e schiacciare lo splendore di milioni di fiori odorosi. Vivevamo soli in questa valle, ignorando del tutto il mondo al di là di essa. Io, mia cugina, e sua madre. Dalle oscure regioni di là dalle montagne che circondavano il nostro regno scendeva serpeggiando uno stretto profondo fiume, più brillante di qualunque altra cosa tranne gli occhi di Eleonora. Piegando qua e là il suo corso imprevedibile, scorreva via attraverso una gola ombrosa tra colline più oscure di quella da cui scendeva. Lo chiamavamo il fiume del silenzio, perché sembrava che il suo corso facesse tacere i rumori. Neanche un mormorio si levava dal suo letto. Scendeva tanto silenziosamente che le piccole pietre, simili a perle, che amavamo riguardare, non facevano alcun movimento e restavano nella loro antica posizione, continuando a brillare per sempre, gloriosamente. Le rive del fiume e di tutti i ruscelli che scivolavano attraverso percorsi tortuosi nel suo canale, così come gli spazi che si stendevano dalle rive fino alle profondità delle correnti, fino a raggiungere il letto di ciottoli del fondo, questi spazi non meno dell'intera superficie della valle, dal fiume alle montagne che la circondavano, erano coperti da un tappeto soffice, di verde erba, folta, corta, perfettamente uniforme, profumata di vaniglia, ma tutta talmente cosparsa di gialli ranuncoli, di margherite bianche, di viole purpuree, di asfodeli rosso rubino, che la sua straordinaria bellezza parlava ai nostri cuori con toni intensi dell'amore e della gloria di Dio. E qua e là, nei boschi sopra l'erba,
sorgevano con l'impeto di un sogno fantastici alberi, i cui alti tronchi non si ergevano dritti verso l'alto, ma si inclinavano con grazia verso la luce che penetrava nel meriggio nel centro della valle. La loro corteccia era screziata con lo splendore alternato dell'ebano e dell'argento ed era più liscia di qualsiasi cosa, tranne le gote di Eleonora. Cosicché, se non fosse stato per le grandi, verdi, brillanti foglie che si aprivano alla loro sommità, tremolando e sussurrando ai giochi degli zeffiri, si sarebbe potuto fantasticare di giganteschi serpenti di Siria, protesi a rendere omaggio al sole del sovrano. Per 15 anni, mano nella mano, vagai con Eleonora per questa valle, prima che l'amore entrasse nei nostri cuori. Fu una sera alla fine del suo terzo lustro di vita e del mio quarto che ci sedemmo e, abbracciati strettamente sotto gli alberi simili a serpenti, guardammo le nostre immagini nelle acque del fiume del silenzio. Non parlammo più per il resto di quel dolce giorno e anche l'indomani le nostre parole furono rare e trepidanti. Da quelle onde avevamo evocato il dio Eros e ora sentivamo che egli aveva acceso dentro di noi gli spiriti dei nostri antenati. Le passioni che per secoli avevano distinto la nostra razza affluivano insieme alle fantasie per le quali essi erano conosciuti e insieme alimentavano la nostra delirante felicità attraverso la valle dell'erba dai molti colori. Avvenne un cambiamento in tutte le cose. Strani, brillanti fiori a forma di stella si schiusero sugli alberi dove non si erano mai visti fiori prima di allora. I colori del tappeto verde si oscurarono e quando, una dopo l'altra, le margherite caddero, al loro posto spuntarono a decine asfodeli rosso rubino. Nei nostri sentieri sorse la vita perché il lungo fenicottero mai visto prima venne avanti a noi con il suo piumaggio scarlatto e insieme intorno allegri splendidi uccelli. Pesci d'oro ed argento popolarono il fiume dal seno del quale usciva a poco un mormorio che crebbe fino a divenire una melodia suadente più divina di quella dell'arpa di Eolo e più dolce di tutte le cose, tranne la voce di Eleonora. E ora anche una voluminosa nube che avevamo osservato a lungo nelle regioni di Espero si mosse galleggiando, tutta fiammeggiante in rosso e oro, fermandosi inquiete sopra di noi. Giorno dopo giorno prese a scendere sempre più in basso, finché i suoi orli riposarono sulla vetta delle montagne, cambiando tutta la loro oscurità in magnificenza, racchiudendoci come per l'eternità nella magica casa prigione della grandezza e della gloria. La bellezza di Eleonora era quella del serafino, ma era semplice ed innocente come la breve vita che aveva trascorso tra i fiori. Nessuna astuzia mascherava il fervore dell'amore che animava il suo cuore, ed ella lo esaminava fino nei più remoti recessi, mentre passeggiavamo nella valle dell'erba dai molti colori e discorrevamo dei notevoli cambiamenti che ultimamente si erano ivi verificati. Alla fine, avendo un giorno parlato in lacrime del triste ultimo cambiamento che attende l'umanità, ella indirizzò da allora in poi i suoi discorsi solo su questo tema doloroso, inserendolo nelle nostre conversazioni come nei canti del bardo di Shiraz, in guisa di ritornello che ripete le stesse immagini a ogni rilevante variazione della fase. Aveva visto che il dito della morte era puntato sul suo petto, che ella stessa, come l'effimera, era stata creata perfetta nella bellezza solo per morire. Tuttavia i terrori della tomba per lei erano concentrati nella sola considerazione che mi rivelò una sera al tramonto mentre eravamo sulle rive del fiume del silenzio. Soffriva all'idea che, una volta sepolta nella valle dell'erba dai molti colori, io avrei lasciato per sempre i suoi felici recessi, riversando l'amore ora così appassionato per lei su un'altra fanciulla estranea del mondo di tutti i giorni. Subito mi precipitai ai suoi piedi e feci voto a lei stessa e al cielo che non mi sarei mai legato in matrimonio con una qualsiasi figlia di questa terra, che non avrei mai tradito la sua cara memoria né il ricordo del devoto affetto che ella aveva nutrito per me. Chiamai il potente signore dell'universo a testimone della pia solennità del mio voto. La maledizione che invocai su di me da lui e da lei, santa nei campi Elisi, se avessi mai tradito questa promessa,
comportava una pena talmente atroce che non mi permette di ricordarla qui. Gli occhi brillanti di Eleonora si fecero più brillanti alle mie parole. Sospirò come se si fosse tolta una grossa pietra dal cuore. Tremò, pianse amaramente ma accettò il voto. Non era forse ancora una bambina. E questo le fece sembrare più dolce il letto della morte. Qualche giorno dopo, mentre dolcemente stava morendo, mi disse che, per quanto avevo fatto a conforto del suo spirito, ella avrebbe vegliato su di me dopo la sua dipartita e sarebbe tornata visibile a me nelle notti senza sonno, se ciò era consentito. Se al contrario ciò fosse stato al di là del potere delle anime del paradiso, avrebbe almeno dato segni della sua presenza sospirando per me con le brezze della sera o riempiendo l'aria che respiravo con il profumo degli incensieri degli angeli. Con queste parole sulle labbra, ella rese al cielo la sua vita innocente, ponendo così fine al primo periodo della mia vita. Finora il mio racconto è stato fedele, ma come passo oltre la barriera che la morte della mia amata ha eretto sul sentiero del tempo e procedo nel secondo periodo della mia vita, sento che un'ombra incombe sul mio cervello e non sono più tanto sicuro dei miei ricordi. Lasciate che proceda. Gli anni si trascinarono pesantemente e io vivevo ancora nella valle dell'erba dai molti colori, ma un secondo cambiamento era avvenuto in tutte le cose. I fiori a forma di stella scomparvero dai tronchi degli alberi per non tornare mai più. I colori del verde tappeto erano appassiti e al loro posto erano nate delle violette scure come occhi che spuntavano stente ed erano sempre coperte di rugiada. Anche la vita fuggiva dai nostri sentieri, perché il fenicottero slanciato non agitava più davanti ai nostri occhi il suo piumaggio scarlatto ed era volato via tristemente dalla valle verso le colline, insieme alla gaia schiera di splendidi uccelli che erano arrivati al suo seguito. E i pesci d'oro e d'argento avevano nuotato sul fondo del fiume, verso i gorghi all'estremità inferiore del nostro dominio, e non ornavano più il nostro dolce fiume. E la melodia rassicurante che era stata più dolce dell'arpa e del vento di Eolo e più divina di tutte le cose, tranne la voce di Eleonora, morì poco per volta in mormoni sempre più bassi, finché la corrente tornò alla fine completamente alla solennità del suo originario silenzio. E ancora per ultima, la grande nube si levò e, abbandonando le cime delle montagne, ritornò nelle regioni dell'Espero e portò via tutte le sue splendide, dorate glorie dalla valle dell'erba, dai molti colori. Le promesse di Eleonora tuttavia non erano state dimenticate, perché potei ascoltare il tintinnare degli incensieri degli angeli e fluvi di profumi celestiali si diffondevano continuamente nella valle. Nelle ore di solitudine, quando il mio cuore sembrava di pietra, i venti che mi sfioravano la fronte erano carichi di sospiri e mormorii indistinti riempivano spesso il silenzio della notte. Una volta, solo una volta, fui destato da un sonno di piombo e dal bacio spirituale di labbra leggere posate sulle mie. Ma il vuoto nel mio cuore, nonostante ciò, non volle essere colmato. Desideravo l'amore di cui finora ero stato colmo fino a traboccare. Alla lunga la valle mi fece soffrire per il ricordo di Eleonora e la lasciai per sempre e corsi verso le vanità e i turbolenti trionfi del mondo. Mi ritrovai in una città straniera dove tutto contribuiva a cancellare il ricordo dei dolci sogni che avevano così a lungo riempito il mio cuore nella valle dell'erba dai molti colori. La fastosità e lo sfarzo di una corte magnificente, il folle clamore delle armi, la bellezza raggiante delle donne, stordirono tutti e intossicarono la mia mente, ma mi mantenevo ancora fedele al giuramento fatto e i segni della presenza di Eleonora si manifestavano ancora nelle silenziose ore della notte. Improvvisamente queste manifestazioni cessarono. Il mondo divenne più oscuro davanti ai miei occhi e restai stupefatto per i pensieri brucianti e le terribili tentazioni che si impadronirono di me. Era accaduto che, da un lontanissimo sconosciuto paese, era arrivata alla corte del re al cui servizio mi trovavo, una fanciulla alla cui bellezza il mio vile cuore si arrese subito, ai piedi del cui seggio mi inchinai senza lottare, in preda al più ardente insieme al più abietto slancio amoroso.
Cosa rappresentava mai la mia passione per la fanciulla della valle a paragone del furore, del delirio, dell'estasi trascinante di adorazione che io riversai dalla mia anima in lacrime ai piedi dell'eterea Ermengarda? Quale fulgore emanava dalla serafica Ermengarda? E in questa consapevolezza non c'era in me più posto per alcun'altra. Oh, divino era l'angelo Ermengarda, e se guardavo nella profondità dei suoi occhi, pensavo solo a loro, solo a lei. La sposai, senza temere la maledizione che avevo invocato su di me, e la sua durezza non mi colpì. Una volta sola nel silenzio della notte, mi arrivarono attraverso l'inferriata della finestra i dolci sospiri che mi avevano abbandonato e si modellarono nella familiare dolce voce che disse: «Dormi in pace, perché lo spirito dell'amore regna e governa, e accogliendo nel tuo cuore innamorato colei che è chiamata Ermengarda, tu sei sciolto per ragioni che ti saranno rivelate in cielo dal vincolo dei tuoi voti verso Eleonora».